Il piatto che presentiamo è lumachine, intese come pasta ovviamente, quindi lumachine di Gragnano, pesto di finocchio di mare, vongole, barilotto e riduzione di vino biancolella. Il piatto nasce dal raccontare ai miei pescatori che nel periodo estivo raccolgono questo finocchio di mare per fare conserve, sottoceto, sott'olio e anche in alcuni casi pesto. Quindi il mare non regala solo pescato ma anche vegetale. Quindi voglio portare nel cuore questo pesto di finocchio di mare.